È annunciata, salvo contrattempi dell'ultimo minuto, anche la presenza del capo dello Stato Sergio Mattarella sabato 7 maggio, tra poco più di una settimana a Venezia, quale ospite d'onore al giuramento in piazza San Marco dei cadetti della Scuola Navale Militare Francesco Morosini di Sant'Elena, un appuntamento che si ripete in modo così solenne una volta ogni 10 anni. Ogni anno gli allievi della scuola giurano, ma una volta ogni 10 la cerimonia si svolge in modo più sfavillante e formale a San Marco, con lo sfilamento degli allievi e la presenza della banda della Marina Militare. Infatti il precedente avvenne proprio nel 2012, davanti al predecessore di Mattarella, Giorgio Napolitano. Venezia si prepara così a un altro grande appuntamento e la macchina organizzativa oggi ha tenuto alcune importanti riunioni per mettere a punto il sistema di sicurezza che dovrà accogliere anche il capo dello Stato. La cerimonia si terrà dalle ore 9 fino alle 13. Con Mattarella è prevista la presenza anche del ministro della difesa Lorenzo Guerini e del capo di Stato Maggiore della Marina Militare, ammiraglio Enrico Credendino. A coordinare i soccorsi in piazza San Marco sarà il personale della Croce Rossa Italiana e dell'Ordine di Malta. Secondo le prime indiscrezioni, quella di Mattarella sarà una visita rampa in laguna che, terminato il giuramento, ripartirà subito per Roma. Per tutti sarà comunque una grande emozione. C'è attesa per il discorso di Mattarella dal palco, per una giornata che certificherà la ripartenza di Venezia nel mondo.